Fantavolando.it presenta Scopriamo il Dì e la Notte con Martina. Nel cielo azzurro vedo il sole splendente. Durante il Dì è proprio brillante. Poi, quando è stanco, scende giù e di notte non lo vedo più. Il cielo allora diventa blu. La luna e le stelle sono lassù. Poi, piano piano, arriva il mattino e il sole si sveglia dal suo riposino. Vi è piaciuta questa poesia? Se volete colorare il sole e la luna potete trovarli nel post